siamo a roma no voi insomma siete ospite dello sport siamo a roma quindi mi sembra giusto vi propongo un piccolo gioco allora io vi dico le parole milanesi che compaiono nel film e voi me le dite in puglia in foggiano in foggiano e in romano non so quanto è difficile ci provate allora stoppissimo fujo paura a roma forse è gaiardo un botto anche poi adoro fujo paura è concettuale a roma se c'è da paura siamo simili poi facciamo una roba facciamo facciamo accucchiamo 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 a roma famo qualcosa insimile a una vita veri veri busy a roma c'ho un sacco dei cazzi ecco pure la variante è la variante e infine stai easy stat tranquilli stat tranquilli e a roma è scialla scialla bravo bravissimo bravissimo questa è la sapete che começarai doğru siamo io siamo siamo sono Grazie a tutti.